Musica Giriamo Arriva, arriva, arriva Arriva Chi andai, arriva Chi andai, arriva Pio la palla, pio, pio, pio Salvo Veloce, li manda a cacciare Tre per due Pino In caccia bene Allerare A bo Sì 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 Sono, sono Arriva Che che so Che che so Che la palla Che la palla Vai Oh Arriva Sì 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 Ho Sì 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 Oh, solo solo Di sole Tutto Che per me Che per me Di nuovo Arriva Ficca ora 1 Ehi, vedi che collo! Ehi, vedi che collo! Bravo, abbiamo una parola! Non c'è la pia, non c'è la pia! Non c'è la pia, non c'è la pia! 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 La tocca è difficile! Chiudi! Sì! Ehi! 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 Vengono le apie! Vengono le apie! Vengono! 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 Non c'è il gioco! Non c'è la pia! Vai, vai, fescila, vai! Ti fa più! La salvo! Vai giù! Ehi, vai... Ehi, vai! No! Non c'è il gioco! Ehi, il gioco! Sì, è il gioco! Venga, già ti voglio, è il corpo! Sì, Dani, sei! OOOOH! Ma la mia figlia! OOOOH! Sì, è giusto! Sì, è giusto! Sì, è giusto che sta di qua, vende la tua! Vieni prima, Gaetano! Gaetano! Ma è una tizia per me! Gira qui! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! No! No! Vieni, vieni! La palla da ferma con la sola l'ha cattata! Vieni, vieni, vieni! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.